Roberto, stop! Stai in giro! Vai! Stai in giro! Sì! Non è un'occhio in giro! Stai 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 in giro! Michele, è Roberto, la palla è qua, ma sta già con le palline nel centro, andiamo da qua. Il campo è zico Michele. Occhio, Angelo, occhio. Dai, fissi qua questa palla, dai. Dai che passa, vai che passa a tre. Vai che passa a tre, vai qua. Vai in mezzo, vai in mezzo a Angelo. Bravo Mario, buona. Tu non fai tu, no, non fai tu dentro di uoco. Angelo, vai a Gianluca, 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 avanti suono, mi stupo la pallone e fai staccappare, capisci? Abbiamo messo un tempo di gioco. Dai giù, dai giù. Bravo Roberto, Roberto. Vieni, vieni, però. Manda qua. No, dai, scala qua. Bravo, papà. Aspetta la via. Allora, troppo vicino. Allora, troppo vicino. Tu, Andrei, uomo che dì? Uomo, c'è, Andrei, niente se. Ci, uomo, c'è la la che si fia. Via, è brutta. Oh, da grande. Brutta. Oh, dai, dico. Guardiamo, guardiamo. Allora, guardiamo. Allora, guardiamo questi bilanci. Bravo. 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 Grazie, bravo. Abbiamo. C'è la pagina di lui. Stiamo da un bel segno. A me. Al occhio. Buono. Il sso. È prima del genere. Stava, ha il rischio. Sta. Ti, a me. Ti, a me. Ti, a me. Ti, a me. Oggi si! bravo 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 in casa non abbiamo fatto uno che fa qua hai giusto tu non puoi mettere la palla bravo bravo spizzica guardate vieni la palla vieni la palla vieni la palla vieni la palla lascia lui vieni la palla uomo dietro bravo lui bravo bravo capito vieni la palla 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 perfetto Arbitro Eeeh Occhio Mannaggia Se era una femmina non ci vada così Mannaggia E' un po' caro, Francesco Dai, via Palla, Raffaele Palla, Raffaele Non fare pallo Non fare pallo Non fare pallo, uèh Uèh Allora, metta la settimana, va Raffaele Il qualità è subito Arbitro Raffaele Raffaele Guardate prima, la devi prendere di testa Adesso la fai tutta a destra Eeeh Oh, tiratevi occhio Eh, dai Poi non trovo pallone Vai, vai Vai, vai Non lo fermiamo che apposta a costruire Tiriamo una scelta Andrè, mettiamo la scelta Punta e tira Pugnate per scelta Pugnate per scelta Questa è la scelta Pugnate per scelta Pratico, sei troppo vicino a Gigi Dai, fighate spazio Eh Cosimo Vabbè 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 Ottima Buona Guarda Balla Balla Vabbè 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 Oh Fermi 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 Andiamo a saltare Oh Cosimo Guardiamo Guardiamo Praver Pringet Lovatore Lovatore Scara dietro Fremme Banda Banda seen Roberto Roberto, stai qui, le mani signore sul dischetto è la mia, è la mia, su, vincelo vincelo, vincelo vincelo, vincelo vincolo vincolo, vincolo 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 davanti a lui guarda chi manca, che indietro le mani uomo, uomo, uomo fai un uomo dietro fai un fuoco vincolo troppo tempo, troppo tempo troppo tempo, o rapa occhio, occhio, cianlu, faccelo, faccelo vai papi, non facciamo giocarlo dai gioca della tua, Andrea vincolo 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 pitolo vincolo vai lui vincolo rimani, rimani oh c'è a ballo vincolo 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 staccati staccati stai guardando stai guardando stai guardando stai guardando spizzica le mani bravo spizziamoci mannaggia mannaggia è vivo ok spieghere 1, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14, 15, 16, 17, 18, 21, 22. vieni lì, rubi cipolo contrasto, vieni lì, rubi cipolo contrasto, vieni lì, rubi cipolo contrasto, vieni lì, rubi cipolo, vieni lì, rubi cipolo. 5 minuti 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 5 minuti